Ciao, sono Irene e oggi impariamo il lessico del Natale in italiano. Di Natale, palline, ghirlanda, puntale, luminarie, presepe, presepe vivente, l'angelo, la campana, il biscotto, l'omino di pan di zenzero, babbo natale, la renna, la letterina per babbo natale, la sletta, il vischio, agrifoglio, il mercatino di Natale, la stella cometa, la stella di Natale, il pupazzo di neve, il camino o caminetto, carta da regalo, coccarda, regalo, fare un regalo, aprire i regali, scartare i regali, impacchettare i regali, incartare i regali, apparecchiare la tavola, pandoro, panettone, torrone, tronchetto di Natale, nastro, canti di Natale, neve, fiocco di neve, messa di mezzanotte, pigna, centrotavola, schiaccianoci, bastoncino di zucchero, vigilia di Natale, buone feste, buon Natale. E se vuoi imparare l'italiano con me, trovi il link in descrizione per prenotare una prima lezione gratuita. Grazie!